Iniziamo a Dio, chiamandolo Padre come Gesù ci ha insegnato. Padre Nostro, se sei inizio, sia santificato il tuo nome, venendo al tuo regno, sia fatta la tua volontà, come il cielo e così terra, darci oggi il nostro pane quotidiano, e rimette a noi i nostri debiti, come noi riempiriamo i nostri ricordi, e non ci indurre in tentazione, ma di la sua armaria. Il Signore sia con voi, e con il tuo segno, e benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amén.